Con usura nessuno ha una solita casa, di pietra, squadrata e liscia, per ristorriarne la facciata. Con usura non ve chiesa, con la fresca di paradiso, Arpes et Lutz. Con usura non si dipinge per tenersi arte in casa, ma per vendere, vendere, presto e con profitto, peccato contro natura. Il tuo pane sarà straccio vieto, arido come carta, senza segala né farina di grano duro. Usura appesantisce il tratto, falsi confini con usura nessuno trova residenza a Mena. Con usura si priva lo scalpellino della pietra e il tessitore del telaio. Con usura la lana non lunga il mercato e le pecore non rendono. Peggio della peste l'usura, spunta l'ago in mano alle fanciulle e confonde chi fila. Usura arruginisce il cesello, arruginisce arte e artigiano, tarda la tela nel telaio. Usura soffoga il figlio nel ventre, arresta il giovane drudo, cede il letto a vecchi decrepiti, si frappone tre giovani sposi. Iniziavo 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 rolle e cede il legale cubo. Torni, attrapelle il vieto, gli occhi che non sono tanti e gli occhi, soni da scompa che non sono voglia. Grazie.